Tutte le cose orribili della tua vita, tuo padre, le guerre, sapere che davano la caccia alla donna che amavi, io posso fare in modo che tutto questo sparisca. Ora, sto formando una squadra speciale, con privilegi speciali, unisciti a me e avrai la tua vendetta. Ne voglio di nuove. E cosa vuoi che ci sia scritto? Wolverine. Diventa quell'animale. Passa alla parte oscura. Forse ti ha sentito. Lo fermeremo. Ha speso mezzo miliardo di dollari per renderlo indistruttibile. So chi sei, Gambit. Cerco il Samuele. Nessun codice di condotta. Nessuna legge. Almeno sai come uccidermi. Ti taglierò la testa. Vediamo se funziona. Adesso ci è stato scodo. No l'ambo sentito. Secondo... ... Merito.